5, 4, 3, 2, 1, vai! 5, sinistra 5, per sinistra 4, che diventa 2 però a fine ponte, fine ponte diventa 2, eccola, in destra 4, 50, sinistra 5, per sinistra 5, questa è la 5, e destra 4 lascia poco, e destra 3, lascia poco e destra 3, e sinistra 4, per destra 3, lascia, 3, lasciala, e destra 2, tieni, 2, tieni, subito sinistra 2, in, destra 5, chiude 3 però a rosso, 5, a rosso chiude 3, e sinistra 3, 50, sinistra 5 lunga, tieni, e subito destra 4 meno, sinistra 5 lunga, tieni, 5 lunga, tieni, in, destra 5 lascia, e destra 3, che chiude a rosso, e sinistra 3 meno, e destra 4 lunga, chiude, 4 lunga, che chiude, e sinistra 3 lascia, 3 lascia, 50, lasciala, bravo, sinistra 3 meno, in, destra 4 lascia poco, 4 lascia poco, in, destra 4 lascia, e destra 3, qui c'è la 3, e sinistra 3, tieni, 3, tieni, e destra 3 lunga, 3 lunga, e sinistra 4, e attenzione, destra 2, 4, c'è la 2 qui, in, sinistra 3 meno lunga, tieni, 3 meno lunga, tieni, e sinistra 4, e accenno destro, 50, sinistra 5, tieni, per attenzione, destra 2, tieni, 2 tieni, e sinistra 2, tieni, e sinistra 3, sinistra 3, 50, e subito attenzione, 4 tieni, subito attenzione, bivio, destro secco, 50, destra 4, lunga, 50, qui c'è la 4 lunga, 50, sinistra 4, per sinistra 4, 50 sinistri, e attenzione, destra 3, taglia, 3, taglia, in, destra 4, chiude, per sinistra 5, chiude, 5, e destra 4, taglia, e sinistra 4, meno lunga, lunga, 50, lunga, lunga, eh, 50, 50, tienila, destra 3, lunga, in, sinistra 3, lunga, tieni, 3 lunga, in, sinistra 3, lunga, tieni, destra 5, tieni, 5, tieni, in ritarda, tornante, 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 sinistro, tieni, per tornante, destro, tornante, destro, per sinistra 4, taglia, 4, taglia, e destra 4, e attenzione, sinistra 2, diventa 3 lunga, 2, 3 lunga, diventa, eh, destra 5, tieni, diventa, destra 2, 50, accenno sinistro, 50, destra 5, 80, 5, 80, destra 5, 50, 5, 50, 5, 50, dosso, destra 3 più, 3 più, in, sinistra 4, sporca, e destra 5, e mani, destra 5, 70, vista, alla chiesa, solo alla chiesa, questa è la vista, destra 5, fidati, per sinistra 4, 4, e accenno destro, in, sinistra 3, e, stai sinistro, destra 4, meno, chiude 3, e attenzione, subito, bivio, giù, eh, col dosso, attento al bivio, sinistra 4, e destra 4, e destra 3, e attenzione, sinistra 1, e, destra 3, sconnessa, 50, sporca la staccata, tornante sinistro, ricorda, eh, e, destra 4, e attenzione, destra 2, al rosso, 2 al rosso, e al rosso, attenzione, sinistra 1, chiude, alla pianta sporca, 20, a vista, attenzione, tornante destro, per molta attenzione, via, via, tornante sinistro, secco pulito, eh, secco e pulito, per destra 5, e sinistra 5, e destra 4, meno, e molta attenzione, sinistra 2, qui c'è la 2, per destra 4, lascia, subito sinistra, sinistra 2, tieni, lascia, 2, tieni, e, sinistra 3, meno, 50, destra 4, meno,